spero che la gamba non mi faccia molto male ragazzi siamo con i nostri amici del piemonte che abbiamo conosciuto all'elba e stiamo facendo una grande mulattiera com'è che si chiama la mulattiera? mulattiera del combale noi la chiamiamo di forte perché qua si chiama forte anche io fa malissimo la gamba la gamba Grazie a tutti. Eccola la curva del San Tommaso, qua sono volato. Non è qua che sono volato. Che bomba vecchio. Vai, vai, vai. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.